L'Epifania a Napoli si festeggia in piazza Plebiscito. Anche quest'anno il forte freddo non ha fermato la Befana, che in cima al camion dei pompieri ha lanciato caramelli ai più piccoli. È il tradizionale appuntamento organizzato dal comune con il comando provinciale dei vigili del fuoco, che con la banda musicale della civica fanfara hanno animato una mattinata di festa per centinaia di bambini. Allestito il percorso ludico sulla sicurezza a Pompieropoli e tante novità quest'anno per chi ha trascorso l'Epifania in piazza, dal laboratorio didattico del maestro Vincenzo Ferrieri sulla tradizione dolciaria napoletana, al forno del pluripremiato pizzaiolo Vincenzo Varlese, tanti doni offerti in regalo ai più piccoli, tra cui dolci e libri di fiabe. Cresce la Befana Piazza del Plebiscito perché abbiamo avuto la volontà assolutamente gratuita di tanti maestri artigiani, dal maestro Varlese al maestro Ferrieri, ai Vigili del Fuoco e Euronix, di regalare più doni ai bambini. Questi gesti di generosità ci dicono che la nostra città è cambiata. Nonostante il freddo, è una bella iniziativa di tradizione, di solidarietà e di vicinanza ai bambini di un'istituzione che noi amiamo molto come i Vigili del Fuoco della nostra città, che fanno davvero tanto per il paese, come si è visto anche negli ultimi mesi nel centro Italia per il terremoto, e fanno tanto soprattutto per la nostra città, e va a loro tutto il mio sincero apprezzamento. Si chiude un periodo di feste che per Napoli è stato eccellente da un punto di vista culturale, turistico, commerciale, economico e di visibilità nazionale e internazionale. È stato un grandissimo lavoro, si raccoglie tanto seminato e sono davvero contento da questo punto di vista. È un risultato storico, abbiamo avuto dei dati che Napoli non ha mai avuto, ma è solo l'inizio, perché noi continueremo in questa strada e nel 2017 cercheremo di migliorare anche sempre di più i servizi, le offerte culturali, la vivibilità quotidiana per i turisti, ma ancora di più per i napoletani, che poi ogni giorno vivono anche le ferite e le sofferenze di questa città.